Grazie a tutti Anche le pennellate a sionufi a sionufi a sionufi a sionufi a sionufi a sionufi a sionufi. C'è un' chiara? Non so. Ce n'è chiara? Riadono, c'è un' chiara. Non c'è l'acqua, non c'è l'acqua, non c'è l'acqua. Non c'è l'acqua, non c'è l'acqua, non c'è l'acqua. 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 Non c'è l'acqua. Non c'è l'acqua. Non c'è l'acqua. Non c'è l'acqua, non c'è l'acqua. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.